puntata speciale di Confini Comic Con, puntata speciale per eventi speciali che sono capitati in quest'ultima settimana. Io di solito, tanto do il benvenuto, il bentornato a mitico Stefano Orsi. Mitico Stefano, Ciao. bentornato. Allora, io intanto devo farti i complimenti perché una tua rubrica porta un nome incredibilmente simile a certe nostre elucubrazioni ironiche dell'altro giorno. Quando il famoso caffè col baffo è capito, ha fatto capolino su YouTube, io ti ho subito pensato, io non devo smettere di parlare con Stefano perché poi capitano certe cose e rimango sorpreso e anche piacevolmente sorpreso, devo dire la verità. Però il caffè col baffo è stile. Modestamente parlando, complimenti per la scelta del nome, meraviglioso. Ne avevo Quindi già un fatta giorno una in diretta. sì, c'è il caffè col baffo, quindi la bandiera col baffo non era una mia idea, è semplicemente è un flusso di coscienza, è uno zeitgeist, uno spirito del tempo. Un giorno vedremo una cosa del genere realizzarsi magari in forme anche più corpose. Ecco. Per adesso il tuo canale va più che bene in termini di corposità perché sta crescendo ed è diventata una piccola istituzione nel campo dell'analisi di geopolitiche e sono veramente felice. Perfetto. Eventi molto speciali, cose che sono capitate e che hanno riacceso il fuoco, ahimè, su una regione già abbastanza martoriata della nostra terra e che ha contrassegnato anche la storia occidentale in maniera anche importante. Stiamo parlando ovviamente della martoriata terra di Palestina, che ha vissuto e sta vivendo in questi giorni un altro avvampamento importante dal punto di vista bellico, però stavolta con qualche strana, non dico strana, con qualche differenza, diciamo, concreta, importante. Si vede una sorta di salto di qualità, ecco, vorrei chiamarlo, anche tecnologico, logistico, organizzativo, che sembra avere portato una situazione nuova in questo conflitto già abbastanza complesso. Infatti io, non capendo, non avendo esattamente un quadro della situazione molto preciso, avendo informazioni frammentate, mi sono detto, ok, è ora di chiamare Stefano Orsi per avere un'idea, per capire che sta succedendo, avere un'analisi compiuta, precisa, metodica, come sono quelle di Stefano sempre. Quindi è il nostro aiuto della comprensione dei fatti geopolitici, come sempre, oltre naturalmente all'indispensabile collaborazione di Giuseppe Masala, che sentiremo più avanti, magari sarà anche lui parte della parete per commentare queste cose, ma intanto Stefano ci aiuta a capire tantissimo quello che sta capitando da tutti i punti di vista. Prego Stefano, dacci un'idea, aiutaci a capire che sta succedendo in questo momento in terra di Palestina. Dunque, noi abbiamo assistito a un attacco improvviso, non anticipato da eventi di qualche tipo o attacchi da parte di Israele o provocazioni di qualche tipo. Perché? Perché di fatto non ce n'è bisogno. Stiamo parlando di una situazione che si è incancrenita nei decenni, una situazione di fatto che a Gaza vede la popolazione circa 2 milioni e mezzo di persone, di cui quasi la metà in età giovanile, molto giovane, nel senso credo sotto i 15 anni. Sto parlando del 30-40% della popolazione in questa fascia d'età, eh, che vive di fatto segregata, chiusa in una sorta di enorme pollaio o campo di concentramento, isolata dal resto del mondo. Di fatto non controllano la loro possibilità di uscire, di viaggiare, di lavorare, di ricevere merci, di fare commercio, di avere mezzi di sostentamento quali fonti energetiche di tipo primario, cioè energia elettrica, petrolio, raffinati del petrolio. Tutto passa e deve passare per Israele che lascia filtrare solo ciò che vuole. Gaza ha costruito poi una rete di tunnel che gli permettono di collegarsi con l'estero principalmente, quindi l'Egitto, col quale confina, per ricevere in maniera non controllata altri generi di beni, quali eventualmente armi, merci di contrabbando e via dicendo. Non c'è quindi bisogno di un motivo
perché si scateni un attacco da parte della popolazione di Gaza. Ma qui non stiamo parlando esattamente della popolazione di Gaza, ma di Hamas. Hamas è un'organizzazione vicina, molto vicina ai fratelli musulmani, che in passato ha mostrato vicinanza, amicizia, sostegno alle formazioni terroristiche che gettavano nel caos e commettevano stragi immani in Siria contro lo Stato siriano, quindi contro la presidenza Assad eletta democraticamente, e commettevano massacri tra la popolazione sciita cristiana e quelle parti dei sunniti che non volevano assolutamente aderire alle formazioni terroriste. Ricordiamo quali erano: Al-Qaeda, Al-Nusra, poi divenuta Hayat Tahrir al-Sham, l'ISIS e altre ancora, Nur al-Din al-Zinchi, tutte formazioni in qualche modo legate all'Occidente, alla Turchia, al Qatar, all'Arabia Saudita. Ora noi sappiamo che ad esempio l'Arabia Saudita ha avviato un processo di riappacificazione con l'Iran, quindi sta portando avanti un discorso di pace per il Medio Oriente che magari a qualcuno dà fastidio. Ecco che noi dobbiamo inquadrare quindi Hamas non come reale parte palestinese, ma come una formazione che agisce spesso e volentieri guidata da altri interessi che possono anche trascendere quelli del popolo palestinese. Ed ecco perché ha compiuto un atto che inquadrarlo in termini strategici o di utile diciamo scambio per ottenere un bene superiore, diventa molto difficile trovare quindi un senso, una ragione a questo tipo di azioni. E mi spiego meglio. Militarmente, cosa possono pensare di fare i palestinesi contro lo Stato di Israele? Causare dei danni, questo è poco ma è sicuro. Ma ricordiamo che è uno Stato fondamentalmente isolato e quindi esaurendo le proprie capacità va sicuramente incontro alla sconfitta militare, non ha possibilità di mettere in grave difficoltà o di sconfiggere lo Stato di Israele, non può. Ha avuto ad esempio adesso, e poi lo vediamo, una parentesi di successo con ad esempio i razzi che hanno vinto la battaglia contro le forze di difesa aerea, e cioè il Iron Dome. Iron Dome è stato portato alla frusta e ha mostrato i suoi limiti che sono stati superati da Hamas. Per quanto riguarda poi dal punto di vista dello scambio, ad esempio, hanno preso degli ostaggi, ne hanno preso 150-200. Ecco, un numero troppo limitato per garantire un peso in termini di scambio. Perché questo? Perché hanno lasciato dietro una coda di sangue. Non credo e non ho visto prove relative a alcune voci di tipologie di massacri come i 40 bambini decapitati o altre cose, che sono in genere, mi ricordano tantissimo, ne parlavo ieri sera nella live per gli abbonati, ne ricordano tantissimo ad esempio la vicenda nella guerra Iran-Iraq, cioè scusatemi, Iraq-Kuwait. Guerra del Golfo, sì. Esatto, la storia, la novella dei soldati iracheni che entravano nell'ospedale, prendevano i bambini dalle incubatrici e li squartavano. Cosa che si è rivelata totalmente falsa, sì, detta tra le altre cose dalla figlia dell'ambasciatore. Spacciata per infermiera. Spacciata per infermiera testimone, esattamente. E quindi bisogna tenere presente che sì, ci sono le storie inventate per creare e fomentare l'odio
e l'appoggio a un'eventuale reazione israeliana, ma c'è anche qualche cosa di vero, cioè le immagini del massacro al rave, le immagini dei civili colpiti e uccisi in diversi villaggi. I soldati, vabbè, fa parte del loro lavoro anche morire combattendo, quindi è una cosa accettabile da questo punto di vista, ma i civili no. Quindi perché fare una strage di civili quando tu condanni o sei vittima a tua volta di stragi di civili? Perché Israele ne ha fatte tante di stragi di civili. Ricordiamo che negli anni scorsi noi abbiamo assistito a bombardamenti durati anche più di 20 giorni contro la striscia di Gaza, distruggendo palazzi pieni di cittadini, uomini, donne, bambini, che vivevano come civili in quel palazzo, solamente perché loro dicevano che sotto c'era un covo. Mai provato questo, probabilmente molti sono stati, erano addirittura del tutto ignari. Insomma, io capisco che tu dica non siamo in grado di stabilire esattamente dove sono, però sono stati colpiti deliberatamente obiettivi civili anche per rendere difficile ad Hamas governare la città, erodere il consenso magari che ha. E quindi Israele ha compiuto stragi immani nei confronti del popolo palestinese. Però questo non giustifica il popolo, le formazioni di Hamas a commettere altrettante stragi, perché ti metti sullo stesso piano del carnefice. E da questo punto di vista che obiettivo ottengono? Ottengono senza dubbio un obiettivo negativo per la loro causa. Quindi Hamas fa del male alla causa palestinese da questo punto di vista, che io sinceramente sostengo. Ma non dimentico le posizioni che Hamas ha tenuto, perché quando io vedevo la popolazione siriana massacrata dalle formazioni di takfiri jihadisti solamente perché erano fedeli al loro Stato democratico e non volevano instaurare un regime di terrore come volevano le formazioni di Al-Qaeda, di Al-Nusra e le altre filoturche che erano presenti lì e sono ancora presenti nella sacca di Idlib, quello che ne rimane almeno, e loro appoggiavano queste formazioni apertamente e lo dicevano. Quindi combattevano contro l'Iran che sosteneva Hezbollah, che sosteneva le formazioni di Katahed, Hezbollah, gli sciiti iracheni, che combattevano contro l'ISIS, contro Al-Qaeda e si sono sacrificati anche per difendere le comunità cristiane siriane. Loro sostenevano questa gente qua, sostenevano gli jihadisti. Questo non va dimenticato, perché altrimenti non si capisce come mai esca fuori con un'azione così violenta, che ad esempio l'OLP non ha mai fatto di queste cose qui in questi termini. Ha compiuto degli attentati, sì, ma non di queste dimensioni. Se noi andiamo ad esempio a vedere bene che cosa è successo, esaminiamo un attimo, quindi ecco una cosa, quando c'è il cambio di rotta di Hamas, quando la guerra siriana viene vinta dalla Siria, che sconfigge le formazioni filoturche, che sconfigge le formazioni guidate da Qatar, Arabia Saudita, armate e addestrate, attenzione, da Inghilterra, Francia, Olanda, addirittura le forze speciali norvegesi e dagli Stati Uniti. Tutte queste formazioni sono state addestrate da loro in Turchia, in Giordania e in altri paesi, ricordiamocelo. E non è escluso che tra di loro ci fossero molti appartenenti ad Hamas in quel periodo. E quindi se ci chiediamo come le brigate Al-Qassam abbiano ricevuto un addestramento così militaresco, cioè così perfetto nella loro esecuzione dei piani e via dicendo, beh, dobbiamo chiederci chi li abbia addestrati. E se torniamo indietro nella memoria di pochi anni, ricordiamo che queste formazioni
che erano appoggiate da Hamas venivano addestrate da noi, dai nostri paesi, dalle nostre forze speciali. Allora, noi andiamo a vedere adesso un attimo che cosa è successo, quindi andiamo a condividere le mappe. Quindi, ripeto, non ho indicazioni precise che ci sia una mano terza a guidare Hamas. Può essere farina del suo sacco, ma mi preme ricordare appunto che in passato ha preso posizioni vicino a determinati gruppi. Perché io in TV sento sempre solo dire: ah, c'è l'Iran dietro Hamas, c'è la Russia dietro queste cose. Io non ho mai sentito delle cose più idiote di queste, perché se c'è qualcuno che ha interesse a mantenere la pace, la tranquillità e sta operando per aumentare la pace e la stabilità in tutto il Medio Oriente, nella fascia, nella mezzaluna sciita e nel Golfo, è proprio l'Iran, insieme all'Arabia Saudita, che si stanno unendo in un accordo di pace. Hanno riaperto le rispettive ambasciate, hanno firmato un accordo di riappacificazione a Pechino. Quindi a qualcuno dà fastidio questo. A qualcuno dà fastidio e qualcuno vuole fermare questo processo di pacificazione e di stabilizzazione del Medio Oriente. Questo credo che sia assolutamente evidente. Una domanda che Andiamo a volevo farti, sì, prima di Dimmi. iniziare con le mappe, una domanda volevo fartela. Quindi l'OLP, da questo punto di vista, che è anche, diciamo così, l'altra parte della resistenza Sì, palestinese, adesso non so sì. neanche se esista più, nei Quindi tanti anni che non è. esiste ancora, diciamo così, una frangia, diciamo così, militare barra politica che sia alternativa a questo genere di cose, a questo tipo di condotta tipo quella di Hamas? Palestinese, L'autorità sì. nazionale palestinese al Non- momento non ha l'autorità È tornata all'interno alla luce. esatto, non ha l'autorità per riuscire a scalzare Hamas da Gaza. E questo è il problema. Perché questo? Perché anche le condizioni di vita in Gaza estremizzano la popolazione, estremizzano le menti della popolazione che ci vive, rinchiusa in prigione, rinchiusa in condizioni disumane. Questo causa un'estremizzazione dei ragionamenti, un'estremizzazione dei pensieri nelle persone che perdono la lucidità e la capacità di discernere ciò che è bene e ciò che è male, e quindi causa tutta questa serie di problemi. Se non arriviamo e non capiamo che dobbiamo arrivare a una soluzione che magari non accontenta nessuno dei due, ma che trovi una soluzione a questo problema. Io l'unica che ho trovato è che non si faccia né uno Stato unico, cioè Israele basta, né i due stati, e cioè uno Stato autonomo palestinese e uno Stato autonomo israeliano, perché oramai ad esempio nel West Bank i territori sono talmente permeati da anche colonie abusive di israeliani che si sono installati lì rubando la terra ai palestinesi, che la cosa non trova soluzione. Cioè non è applicabile fare uno Stato nella Cisgiordania, perché non esiste più la Cisgiordania che c'era 50 anni fa. Questo è il problema grosso, non esiste più. E quindi devono fare un'unica frontiera con uno Stato che non sia né Israele né la Palestina, che sia un qualche cosa di sovranazionale, una sovrastruttura a entrambi le varie possibilità, e che crei qualcosa di nuovo in cui tutti convivano con gli stessi diritti, gli stessi doveri e lo stesso passaporto, di fatto. Beh, E sicuramente quindi ci vuole, sì. Prego. che lo Stato di Israele deve cambiare forma, non può essere lo Stato degli ebrei come è stato scritto, uno Stato ebraico come è stato scritto recentemente nella Costituzione, a causa degli ortodossi, degli ultraortodossi, deve diventare qualcosa d'altro e che accolga tutti i cittadini che vivono quella terra di Palestina. C'è la proposta, me l'hanno detto ieri sera, da parte di ebrei non sionisti, di chiamare quella terra
Canaan, come era anticamente indicato, e in cui vivano tutti, È una in cosa cui molto possano buona. vivere tutti. Semplicemente sì. Prego. Quindi cambiare la forma di Stato, il nome dello Stato, creare un qualche cosa di nuovo che possa permettere loro di camminare mano nella mano verso il futuro, lasciandosi il passato alle spalle, perché altrimenti se restiamo ancorati agli odi e ai torti subiti dagli uni o dagli altri, non riusciremo a venirne a capo. Beh, più che altro un soggetto di stato uno stato dove lo Stato di diritto sia garantito per tutti, come ogni Stato democratico che si basa Certo, su leggi uguali laiche. doveri, uguali doveri, Assolutamente. uguali diritti. Può continuare anche a chiamarsi Israele, è sufficiente che garantisca comunque sia uno status di cittadinanza. Sarebbe un retaggio che guarda una realtà che molti odiano e bisogna partire da un progetto nuovo in cui tutti possano identificarsi, qualche È, cosa di è diverso. complicato, io sempre per il compromesso, qualcosa che sia di compromesso che salvi tutti i diritti Ma è un individuali. compromesso, perché non si chiamerebbe Palestina, non si chiamerebbe Israele. No, certo, si chiama Sa- Confederazione Israelo-Palestinese. Così sì. abbiamo risolto il problema. Ma lascerebbe sempre una differenza nelle identità di entrambi. Di fronte a uno Eh, Stato, bisogna avere un qualche cosa che non distingua gli uni e certo, gli vero, vero. altri e permetta a tutti di essere parte di quel progetto. Però bisogna anche stare attenti a salvare l'identità perché molti sono gelosi dell'identità, quello è vero, Sì, pur sì, non sì, ma essendo quello lo magari... farebbero loro, lo farebbero di loro, nel senso come associazioni, come cittadini, come culture di famiglia, di gruppi religiosi. Starebbe a loro mantenere il controllo sulla loro cultura, sulla loro identità. È Non un po' viene complicato, meno solamente per il nome di un paese, ma certamente. ripeto, a mio giudizio, uno Stato non può identificarsi nelle etnie o nei gruppi religiosi. No, Deve essere sì, a parte e salvaguardare tutti, l'entità Stato, sì. indistintamente. L'entità Stato deve essere qualcosa che si basa sul diritto pure semplice, non su questioni di carattere confessionale o etnico in questa Esatto. maniera. Diventerebbe uno Stato instabile, e infatti Eh, lo è. Andiamo esatto. quindi alle mappe, Stefano, col tuo permesso, Sì, se possiamo vedere qualcosa di interessante su questo, perché così capiamo anche cosa proprio fisicamente è successo, perché ho visto immagini incredibili nella loro tragicità, ci mancherebbe altro, di miliziani che arrivavano col parapendio sull'obiettivo, o di aerei rubati da carrellini che venivano trascinati via dai miliziani, cose da film per capirci, però a questo punto vorrei capire, insomma, che dal punto di vista, diciamo, logistico e strategico che è successo. Prego. sì, avvio subito Sì, la mappa. immagini Dovresti, molto... Sì, ecco, adesso la dovrebbe vediamo. arrivarti Sì, la adesso la vediamo. condivisione. La vediamo, adesso la Ok, mettiamo in perfetto. condivisione. Questa è la situazione, diciamo, come si è Qui, evoluta, qui ecco. noi siamo in Ucraina. Adesso Ah, allargo perfetto. l'immagine, Mi mi sembrava un po' troppo là. sposto. Eh Non sì, c'era il vedi, mare, non ho visto il c'era mare. Donetsk che non è una città nella valle di Canaan. No, non lo Eh, è. allora, Ecco, sì, arriviamo in terra di Palestina. Qui abbiamo ecco. Israele nel suo complesso, che è un paese che è sulla terra di Palestina, per Mhm. inciso. Beh, certo. E vediamo che a nord ci sono stati in questi 3 giorni degli scontri, ma cose lievi. Mm. Hezbollah di fatto non sta assolutamente approfittando della situazione per colpire gli Hamas, israeliani. Hamas o Eh, Hezbollah? Hezbollah in questo caso perché Ok, in siamo al questo è confine Hezbollah. tra Libano Ok, Libano. e Israele. Mm. E vediamo però che ci sono stati degli scontri. Israele ha centrato delle torri di osservazione di Mhm. Hezbollah, Hezbollah ha risposto e sembra abbia addirittura fatto fuori un tenente colonnello dell'esercito israeliano. Mm. Al che poi sembra fermati perché se andiamo nelle ultime 12 ore troviamo solamente ogni tanto il mutual shooting, cioè si sparano a vicenda ma solamente lì sulla frontiera, ecco, nulla in profondità, quindi possiamo dire che c'è un po' di nervosismo, ma Salute, Hezbollah non accetta, scusate, non salute. accetta le provocazioni. Allora, se adesso ci spostiamo invece, vediamo il West Bank,
mettiamo i 3 giorni, ecco che tutto si arricchisce di episodi. Ci sono stati degli scontri in varie città, anche nella Cisgiordania, varie operazioni di controllo della popolazione, però il grosso si è avuto, come sapete bene tutti, proprio qui al confine, appunto, tra la striscia di Gaza, che vedete confina a sud con l'Egitto, il Sinai, e poi è tutta circondata interamente da Israele, che ne controlla gli accessi via mare, via terra, l'accesso alle fonti energetiche e il flusso delle merci. Allora, se noi andiamo a vedere cosa è successo, vediamo che le formazioni di la mattina del 7, mentre era in corso il convegno di Valdai, primo, che è la kermesse economica più importante che c'è in Russia, il compleanno del presidente Putin, e questi non sono fattori a vantaggio appunto ma sono contrari, nel senso che la Russia sicuramente non ha gradito né che ci sia stato questo, che ha messo in cattiva luce, nel senso ha oscurato la risonanza mondiale della Kermesse di Valdai, né tantomeno che sia stato fatto in una, però era innanzitutto c'era una festività che non è lo Yom Kippur, attenzione, io per quanto ne so lo Yom Kippur era prima, una decina di giorni prima, e c'era invece la festa del Sukkot, ed è per questa ragione che molti campi erano privi di tutto l'organico, campi militari. Perché? Ed è la premessa allo scontro, cioè la preparazione logistica, la preparazione strategica, l'ideazione del momento in cui attaccare. Perché col Sukkot c'era molta meno gente, molti meno soldati nei posti di controllo rispetto allo Yom Kippur? Perché per lo Yom Kippur si attendevano magari qualche azione, no? Era il 50° anniversario. E invece l'attacco avviene nella festività successiva, dove, essendo stati precettati e in servizio per lo Yom Kippur, hanno ricevuto invece la licenza. Ok? E quindi molti soldati sono andati in licenza per la festa del Sukkot, la successiva, e proprio quel sabato di preghiera hanno attaccato, iniziando a muovere i droni muniti, hanno copiato moltissimo dagli ucraini, ad esempio, che hanno ideato quei droni che portano i proiettili della RPG, no? Degli RPG. Sì. Loro li hanno modificati, siccome di droni non ne hanno probabilmente tantissimi da buttare come gli ucraini, visto che glieli paghiamo noi, loro hanno invece appeso il proiettile dell'RPG al drone con un meccanismo di rilascio. L'RPG arriva sopra alle postazioni, perché Israele ha dotato i fortini e i posti di controllo lungo il confine di Gaza con torrette che hanno la mitragliatrice automatica. I soldati salgono nella torretta solamente per ricaricare la mitragliatrice, che poi spara automaticamente sui bersagli in movimento. Quindi loro hanno colpito queste torrette disattivando il meccanismo di controllo delle mitragliatrici, e l'hanno fatto sistematicamente. Dopodiché i soldati hanno provato ad attivare molti Merkava, i carri armati, sono saliti sui carri armati, hanno provato a spostarsi, erano Merkava già dotati dei sistemi di difesa attiva della Rafael. Non mi ricordo adesso come si chiama esattamente il sistema di difesa, se Arcangelo o qualcosa del genere, non mi ricordo più. Comunque sia, non hanno funzionato, nel senso che sono studiati per un proiettile di artiglieria, per un missile, per un proiettile di carro armato, per un missile ATGM,
ma non hanno funzionato contro i proiettili RPG a tandem a carica doppia, che hanno sfondato la corazza composita del Merkava dall'alto, causando il blocco di tutti i carri armati colpiti. Poi c'è stato anche l'uso di ATGM da parte di Hamas, che hanno effettivamente raggiunto il loro bersaglio, quindi anche da questo punto di vista. Tra l'altro io non ho visto esattamente non ho trovato ancora un video in cui si vede che tipo di ATGM abbiano usato, se di tipo moderno o vecchio, però erano a urto laterale, quindi sicuramente non sono né Javelin né Enlow, britannici, svedesi, quindi non posso dire che sia arrivato del materiale ucraino all'interno della striscia di Gaza, perché avevo sentito queste voci inizialmente. Ora invece ho visto che non c'è un elemento, almeno io non ho trovato in questi giorni i video che mi testimonino la presenza di questo tipo di armamenti in mano ad Hamas. Magari li vedremo successivamente, però per il momento no. Ho visto usare metodi tradizionali, cioè ATGM che avevano già usato in passato, Fagot e altri a concourse magari di vecchio tipo e via dicendo. Per quanto riguarda quindi questi sistemi, contemporaneamente quindi all'attacco con i droni parte lo sfondamento della barriera di reti che è tutta intorno e che chiude Gaza come un campo di concentramento, ed fuoriescono i miliziani di Hamas, quelli di Hamas, brigate al-Qassam, ben addestrati, ben equipaggiati, con uniformi comuni a tutti, e poi altre milizie in ciabatte, con magliette più improbabili e via dicendo. Quindi bassa manovalanza e truppe d'élite, diciamo. Dotati di moto ATV, che sono quei fuoristrada piccoli con il solo telaio e motore posteriore, tipo di un buggy per capirci, ma senza il telaio che li ricopre, poi anche pick-up e altre cose. E con questi sono partiti e hanno raggiunto anche obiettivi a 20-25 chilometri di distanza da Gaza, quindi hanno percorso molta strada, sono arrivati quasi fino a Beersheba, per capirci, che è una grande città, la più vicina città grande a est di Gaza, e verso nord hanno raggiunto Askelon, ad esempio, dove si è combattuto parecchio. Nel contempo, mentre uscivano questi, mentre c'erano i droni, parte l'attacco con i razzi. I razzi, stiamo parlando di lanci massicci di centinaia e centinaia di razzi da tutta la striscia di Gaza verso vari obiettivi che allertano e fanno scattare la difesa antiaerea dell'Iron Dome. Iron Dome che, bontà sua, fa quello che riesce a fare, e cioè identifica i bersagli in volo con il radar di coperta, mi sembra che sia il termine giusto dire, e poi con il radar di inseguimento guida i suoi razzi contro questi bersagli designati. E quindi ne distrugge molti. Tenete presente che già il sistema Iron Dome, come quasi tutti i razzi, i sistemi antiaerei, selezionano i bersagli da colpire sulla base della traiettoria, cioè se vedono che va verso una zona disabitata, un campo coltivato, una zona desertica, non lo vanno a colpire. Selezionano quei bersagli che stanno andando, quei missili che stanno andando verso bersagli di riguardo o verso la batteria stessa. Questa è la priorità che si dà a un sistema di difesa aereo.
e quindi ha fatto bene il suo lavoro, ma il numero dei missili che arrivavano era tale che entro breve è rimasto saturato, e cioè arrivavano più missili contemporaneamente di quelli che lui riusciva a inseguire, quindi a intercettare, e molti sono passati. E poi hanno continuato ad arrivare quando i missili delle batterie erano esauriti. E quindi c'è stato il volo di missili contro i palazzi, contro i parcheggi, contro tutte le strutture civili e non, che sono state colpite indiscriminatamente. Il sistema quindi di difesa Iron Dome, che è uno dei più sofisticati e più numerosi a livello di numero di missili già posizionati per funzionare, è stato battuto in questa battaglia. Ora bisogna vedere, poi sono stati ricaricati perché nei giorni successivi i lanci sono seguiti, siamo già a qualcosa come circa 7-8 mila missili lanciati. Il primo giorno erano, se non sbaglio, 2008-3000, non 5000 come leggevo già al mattino. Però è un numero estremamente elevato, e il problema è che credo che stiano andando sotto di depositi di capacità di ricaricare il sistema Iron Dome, proprio per un eccessivo consumo di questi missili, e quindi vadano azzerando lo stoccaggio dei loro missili per il sistema Iron Dome. Credo che possano avere entro breve questo problema, se non l'hanno già. E quindi da questo punto di vista è stato un successo anche il lancio dei missili. A quel punto inizia però la risposta israeliana, cioè mobilitano risorse esterne alla zona, e iniziano a spostarsi verso la striscia di Gaza. Nel frattempo le formazioni di Hamas e le altre si sono portate a ridosso dei villaggi, degli insediamenti israeliani in questa zona, e hanno attaccato i civili. È la scena, ad esempio, dei parapendii, o come diavolo si chiamano quelli col motore, sì, esatto, dietro in spinta, è emblematica. E cioè arrivano dal cielo e hanno attaccato le basi militari con questo sistema, scendendo e atterrando proprio in centro ad esse, e ne hanno preso il controllo perché c'erano pochi soldati colti di sorpresa, molti in mutande, addirittura letteralmente in mutande, che dormivano, e altri invece sono stati uccisi, quindi molti presi prigionieri e portati all'interno di Gaza, molti civili, un centinaio presi prigionieri e portati all'interno di Gaza, e molti uccisi. Non ho capito poi se si siano ritirati come avrei fatto io, e cioè avrei dato l'ordine, una volta visto l'inizio della risposta israeliana: ritiratevi tutti dentro Gaza il più velocemente possibile, o se molto probabilmente li abbiano lasciati non le formazioni al-Qassam ma le altre lì, e cioè in balia della risposta israeliana. E infatti ieri dicevano che avevano eliminato molte presenze di terroristi barra formazioni di jihadisti palestinesi all'interno degli insediamenti, che poi sono stati raggiunti dall'esercito e liberati. Questa ricerca questo, sì. Traduzione dall'ebraico. Come? Traduzione dall'ebraico. Sì, stavo guardando, okay, infatti, che cosa stava dicendo. Poi, vabbè, gli do una sforbiciata. Sì. Stavo guardando appunto che cosa diceva, perché diceva 1200 morti per quanto riguarda la formazione, e cercavo di capire quindi che cosa indicasse. No, era traduzione dal russo in questo caso. Russo, ok. Dal russo, perché era un'indicazione nuova che non c'era prima. Se vedi, nelle ultime 12 ore mi dà questa. Sì. Quindi ieri sera non c'era questa indicazione, stavo cercando di capire. Iniziano quindi i raid. È interessante però vedere la storia dei parapendii. Sì. Il parapendio è un'ala flessibile, è un paracadute modificato a forma di ala, che normalmente apri scendendo da una montagna, forma una specie di vela,
che ti sostiene in volo e tu lo dirigi piegando alternativamente a destra, a sinistra, in avanti o indietro. Dico indietro spostando avanti perché in realtà tu muovi i fili che ti spostano la posizione dell'ala e agiscono in una maniera o nell'altra. E quindi, però il problema è uno, che se tu intendi farli volare a Gaza questi per addestrare il personale, perché va addestrato all'uso di questi mezzi, perché devono essere diretti, non è che vanno e poi muoiono suicidi tipo i piloti ucraini che decollano, ma normalmente, raramente fanno ritorno alla base. Ecco, dove li addestri a Gaza se sei sempre sotto l'occhio vigile dei droni di osservazione, dei satelliti, delle postazioni israeliane lì vicino al confine? Ebbene, non puoi farlo, quindi l'hanno fatto all'estero. Sì. Si sono addestrati all'estero alla guida di questi. E qui sorge una domanda: quale paese quindi ha addestrato i miliziani di Al-Qassam all'uso di questi parapendio a motore? Bella domanda. Non è una cosa secondaria, perché di No, sicuro no. non si sono addestrati in Gaza. L'hanno fatto nel Sinai, è possibile. È possibile. In mezzo al Sinai ci sono montagne, ci sono ampi spazi totalmente disabitati dove possono fare quello che vogliono senza che nessuno se ne accorga. Lo stesso Possibile. esercito è spesso in difficoltà perché c'è presenza ISIS all'interno e ritorniamo al discorso che Hamas li appoggiava. Sì. E quindi abbiamo un'indicazione di un aiuto esterno, e cioè questi parapendi qua, che non sono stati senz'altro usati all'interno della striscia di Gaza, eppure sono stati usati da un certo numero di unità. Benissimo, ecco, tutto questo viene fatto in maniera contemporanea. È qui che sorge il problema grosso, cioè per arrivare a questo livello di coordinamento è necessaria una grande organizzazione. In termini di difficoltà organizzativa è molto elevata. Questo tipo di organizzazione è tutto contemporaneo. Ma lo scopo qual è? Non si sa lo scopo, perché un'operazione militare come questa contro Israele fa una puntata e poi finisce, perché la battaglia di Hamas contro Israele è già finita. Hanno già perso tutte le posizioni. Israele ha recuperato i confini, tutti gli insediamenti occupati sono stati liberati dalla presenza delle formazioni jihadiste, delle forze armate di Gaza, di fatto. E quindi a che cosa è servito questo? Perché lasciare una striscia di sangue dietro? È ipotizzabile che loro l'abbiano fatto per spingere la rabbia e la furia israeliana a entrare nel territorio abitato di Gaza. Perché? Perché è evidente che loro abbiano preparato le trappole, il vero combattimento nella battaglia casa per casa, che è un crimine immane, nel senso esattamente come gli ucraini hanno fatto a Mariupol, Sì. loro vogliono fare a Gaza, e cioè usare i civili come scudo, usare le case dei civili come postazioni di fuoco, accettare la distruzione totale della città pur di poter far dire a qualcuno che gli israeliani stanno distruggendo tutto. Ma è una strategia criminale anche questa, esattamente come lo è stata quella degli ucraini, che hanno causato la distruzione totale di Mariupol e di Artyomovsk, più a nord. Perché? Perché se ti difendi all'interno di una città cacciando di casa i civili, usando le loro abitazioni come nidi di mitragliatrici o postazioni di lancio di ATGM, e beh, causi il fuoco del tuo avversario contro le abitazioni, e poi non puoi dire stanno distruggendo le abitazioni, sei tu che le distruggi usandole come postazioni di fuoco. Hamas credo che abbia imparato da quella lezione che può mettere in grave difficoltà l'esercito siriano, e ha provato anche appunto il fuoco con i droni sui carri,
e ha visto che anche un semplice proiettile RPG lanciato da un drone riutilizzabile diventa un'arma micidiale contro il carro armato più corazzato di tutti, più ancora del Challenger 2, il Merkava israeliano, che è un'istituzione all'interno dei carri armati. Eppure anche lui con un colpo solo va a fuoco e viene distrutto. Quindi loro possono mettere in grave difficoltà Israele solamente se questi accettano di entrare con un numero di perdite elevatissimo all'interno di Gaza. Bene, ma il problema qual è? E se non lo fanno? E se non entrano in Gaza? Ecco che tutto ciò che hanno commesso, la strage di civili, il sacrificio dei cittadini per i bombardamenti, viene invalidato. È inutile. Israele sta commettendo un crimine, anche lui, perché ha messo l'isolamento totale alla città. Non entra cibo, non entra acqua, non entra carburante, non entra nulla. Ora, isolamento totale. Hanno anche colpito le postazioni al confine. Le postazioni al confine sono state colpite perché non vogliono che passi materiale di nessun tipo. Non c'è un corridoio umanitario, non un corridoio umanitario per la popolazione. L'Egitto ha fatto sapere che accetterà al massimo 2000 persone al giorno in uscita dalla striscia di Gaza, il che vuol dire che per mettere al sicuro 2 milioni e mezzo di persone ci vorranno 1000 e rotti giorni. Stiamo parlando di un disastro umanitario. Assolutamente sì. Non possono aver scorte per più di una settimana, 10 giorni le famiglie. E dopo cosa succede? Si rischia un bagno di sangue, una sorta di una moria continua di Esattamente, il persone. bagno di sangue è già in corso perché Israele sono giorni che bombarda indiscriminatamente i Appunto. palazzi e la città e causa un massacro di civili. Sono già morti molti più civili in Gaza che quelli uccisi da Hamas nella sua azione. E non è che questi morti siano meno di quelli che hanno fatto i palestinesi, sono vittime esattamente come le vittime israeliane delle formazioni di Hamas che sono uscite dalla striscia di Gaza. Sono esattamente morti per un crimine come gli altri. Sono vittime entrambi e non c'è C'è, differenza tra loro. E certamente questo no. lo dico perché in TV sento solo Sì. conteggiare i morti israeliani e non sento parlare invece dei morti palestinesi civili uccisi dagli israeliani in questi giorni. Sono vittime entrambe. Allora, una domanda che spesso si ricorre anche nei canali della controinformazione, che secondo me anche pizza un po' troppo drastiche. Secondo te c'è la possibilità, e lo chiedo semplicemente per capire quanto possa essere una corbelleria o quanto possa esserci vero, potrebbe esserci un tentativo di provocazione o quasi addirittura un false flag dietro questo tipo di situazioni, questo tipo di avvenimenti? Qualcuno può utilizzare un false flag, addirittura un false flag organizzato da Israele stessa per fare in modo di sterminare la popolazione di Gaza. Ci Potrebbe ho essere così pensato secondo te una anch'io. fesseria? Ma, ho pensato anch'io a una soluzione di questo tipo, ragionando per assurdo, ma nel senso che tutto ciò che è possibile può anche essere vero, nel senso che per quanto assurdo possa sembrare, se non è impossibile può essere vero. Quindi una strategia per causare l'espatrio, la fuga in massa di 2 milioni e mezzo di persone da Gaza significa una cosa, che Israele avrebbe risolto il problema di Gaza in maniera Possibile, assurda. sì. C'è però il problema dei morti israeliani, che generalmente gli israeliani non sono propensi a causare morti proprie, neanche per sacrificare qualcuno, cioè per un bene superiore. C'è anche perché credo che sarebbero estremamente severi di fronte perché prima o poi uscirebbe fuori questa cosa di un governo che causa e che muove le fila di Hamas
per causare la distruzione di Gaza. Non credo che al momento, ci ho pensato un po', non credo che questa sia la strada da seguire. Credo che la strada da seguire sia quella del sabotaggio del processo di pacificazione del Medio Oriente, che è in atto adesso, e che questo sia la strategia da seguire, perché alcune forze magari esterne possono avere interesse a mantenere diviso il Medio Oriente in modo da poter mantenere il proprio controllo. C'è l'opzione in cui Hamas abbia agito eventualmente in maniera autonoma per scatenare, appunto per sabotare loro stessi il processo di pacificazione, del quale magari sarebbero vittime perché magari potrebbero non ricevere più i finanziamenti che finora hanno ricevuto, finanziamenti inteso anche come aiuti, perché anche l'Unione Europea manda soldi a Gaza per aiutare la popolazione. Poi se vengono distratti e finiscono ad Hamas è quasi certo. E quindi si potrebbe dire che anche noi stessi finanziamo Hamas. Invece in TV sento sempre solo dire che lo fa l'Iran. No, l'Iran manda aiuti esattamente come li manda ad altre popolazioni. Non è che lo faccia per finanziare una formazione terroristica, lo fa per aiutare la popolazione di Gaza. Ed è diverso questo, l'hanno detto, l'hanno specificato anche i siti dei religiosi iraniani, che loro appoggiano il popolo palestinese, non l'azione che è stata compiuta, e soprattutto non l'hanno organizzata loro, l'hanno specificato, hanno detto guardate che voi state dicendo delle cose errate, nel senso che noi non siamo coinvolti in questo. Io tendo a credere a questo, perché l'Iran ha molto più interesse a mantenere in questa fase la pace nella regione che non invece causare problemi. Credo che invece sia il processo di pace di cui l'Iran fa parte che sia il vero bersaglio di questa azione. Gli israeliani hanno una cosa, ci sono i servizi segreti che mi sembra siano almeno 3 sigle, tra cui il Mossad è il più famoso, poi c'è lo Shin Bet e Sì, altri. ce ne sono diversi, Lo Shin Bet, sì, esatto. Ce ne sono E, diversi. hanno sempre, che io sappia, avuto degli informatori all'interno di Hamas, anche ad alto livello. I casi sono 2: è impossibile che non siano venuti a sapere questa cosa per tempo, proprio per il fatto che è infiltrata Hamas dagli israeliani. Seconda opzione possibile, ma non certa, quindi non essendo impossibile può essere anche reale, e cioè che Hamas abbia individuato tutti gli agenti informativi di Israele e abbia fornito loro informazioni errate. Perché dico questo? Perché nei mesi scorsi noi abbiamo continuamente visto l'esercito iraniano andare ad addestrarsi a fare grandi esercitazioni a nord, quasi come se dovesse rispondere a un attacco di Hezbollah, che invece è fermo e non fa nulla. Quindi quella potrebbe essere stata una false flag, cioè fornire informazioni di un possibile attentato, attacco di Hezbollah ai danni di Israele, spingere e spostare formazioni dell'esercito israeliano verso nord, proprio in funzione anti-Hezbollah, sguarnendo in parte il controllo della striscia di Gaza, per poi poter colpire la striscia di Gaza. Da questo punto di vista sarebbe stato un vero colpo per i servizi segreti di Hamas, che hanno quindi individuato le talpe interne e potuto giocare con loro a un triplo gioco, cioè un doppio gioco, cioè fingere, usarle per fornire informazioni, anche magari a loro insaputa, per fornire informazioni false a Israele. E da questo punto di vista credo che comunque è più credibile questa ipotesi che non i servizi segreti che tacciono in vista di un fine secondo un attacco che costa molto alla popolazione. Perché, ripeto, se gli israeliani subodorassero mai che qualcuno delle loro istituzioni ha causato la morte di 1 migliaio di cittadini israeliani ebrei, non vorrei essere nei suoi panni. Senza dubbio.
Una domanda ulteriore che volevo farti, ecco, questo magari andiamo anche a concludere, a riassumere un po' il nostro puntatone speciale di oggi. Israele in questo momento potrebbe trovarsi in una situazione, diciamo così, di insufficienza dal punto di vista degli armamenti e delle capacità difensive, avendo fornito armi ed equipaggiamenti, immettendoli nel contesto della guerra in Ucraina. Potrebbe Ti trovarsi in una rispondo situazione di subito. stress. Sì, prego. Israele non ha fornito un fermacapelli all'Ucraina, Ok. Quindi, neanche uno. Sono stati gli Stati Uniti che sono andati in Israele e hanno prelevato dai loro depositi, mhm, depositi americani che tenevano comunque nel territorio di Israele, hanno prelevato i proiettili di artiglieria da mandare in Ucraina contro il volere di Israele, che se n'è anche lamentato proprio perché metteva a rischio la sua sicurezza. Quindi quei proiettili che erano comunque a disposizione di Israele vengono a mancare. Le bombe no, le bombe non sono state mai mandate in Ucraina e pertanto gli arsenali americani e o israeliani sono integri. Attaccheranno molto con gli aerei. ho capito. Ma d'altronde Hamas non rappresenta, cioè non si può parlare di guerra in uno scontro così impari tra Hamas e, ehm, lo Stato israeliano. Perché? Perché noi stiamo parlando di una formazione che va a esaurimento, nel senso che hanno dei depositi, ma finiti quelli non ha più niente all'interno e quindi può solamente sperare nella folle risposta israeliana che accetti di combattere nel campo scelto dal nemico. Ma è dai tempi di Agincourt che spero un Mm, comandante militare abbia imparato che non si deve mai combattere dove il nemico sceglie di voler combattere. Perché? Perché avrà vagliato bene il terreno in modo che sia a suo vantaggio. E in questo caso Hamas ha, come ad Agincourt c'era la discesa al fango, la palude, dove sono rimasti bloccati i cavalieri, adesso hanno la densità urbana e i palazzi alti come punto di fuoco su cui sparare ai soldati sottostanti e quindi se ne guarderanno ben bene. Oltretutto questi possono diventare trappole esplosive, farli crollare mentre l'esercito ci passa in mezzo. Ci sono mille espedienti che si possono fare in un conflitto urbano. Hamas deve quindi sperare solo che l'esercito americano, se israeliano, sia guidato dai perfetti imbecilli che decidano di entrare dentro a Gaza. Ecco, purtroppo in questo cosa succede? Che i poveri 150 ostaggi ho paura che alla lunga ne rimangano pochi alla fine, perché in sì, parte sì. verranno eliminati dai bombardamenti stessi, in parte verranno uccisi o giustiziati per ritorsione da Hamas. Ecco che eh, per questo dicevo avrebbero fatto molto meglio a non commettere un eccidio nei territori, negli insediamenti israeliani e prendere molti più ostaggi da questo punto di vista. Senza un fatto di sangue, ma con gli ostaggi avrebbero ottenuto lo scambio dei prigionieri, avrebbero ottenuto concessioni, avrebbero comunque ottenuto l'attenzione mondiale su di loro. Invece questo eccidio è qualcosa di assolutamente folle dal mio punto di vista. Folle, assolutamente antieconomico per quanto riguarda la loro prospettive, diciamo così, di tentativo Ecco, di... Sì. Quindi anche... sempre se, e c'è ancora un'ultima ipotesi. Sì, Torniamo all'ISIS. L'ISIS certo. aveva l'idea di mantenere lo Stato, il califfato, no? Ecco, se noi avessimo ragionato in termini di cosa conviene fare all'ISIS per difendere il califfato nel conflitto, avrebbe dovuto fare determinate azioni. Se noi andiamo a vedere quello che l'ISIS ha fatto l'opposto di quello che avrebbe dovuto fare e quindi compiva azioni che andavano contro il proprio interesse e andavano in favore degli interessi del conflitto americano, e cioè rinunciava a difendere le proprie roccaforti per andare ad attaccare quelle ancora in mano ai siriani. Perché? Perché una formazione
estremista agisce contro il proprio interesse in virtù di un vantaggio per un potenziale nemico come gli Stati Uniti. E beh, evidentemente gli interessi manifesti erano diversi dagli interessi reali che quella formazione perseguiva, che non erano quelli di creare un califfato, ma di portare alla sconfitta i nemici degli Stati Uniti. Ecco, in questo caso noi dobbiamo chiederci: Hamas sta perseguendo gli interessi del popolo palestinese, della causa di Gaza, o sta perseguendo altri interessi? E questo noi lo sapremo solamente dalla prosecuzione degli eventi, perché non possiamo dare una risposta adesso. Dobbiamo vedere che cosa faranno. Quello che hanno fatto fino adesso mi dice che loro non stanno agendo con un piano logico, con un piano sano di mente, perché se i loro propositi sono gli uni, stanno agendo da persone malate. Gabriele? Senz'altro, è questo che fondamentalmente... Sì, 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 ti sento perfettamente, ascoltavo il No, ragionamento, sei bloccato come perché... immagine. Sì, no, io stavo ascoltando tutto il ragionamento, ero in grado di poter recepire, quindi a posto. E infatti questo è poi il sospetto principale, è quello che molte persone sta facendo sospettare, il fatto che ci sia una regia esterna di questo attacco, ci sia qualcuno che comunque in qualche modo muova le fila e induca questo genere di azioni così sconsiderate e violente, che non ha nulla a che vedere con quella che è una guerriglia o un tentativo di affermare la libertà del popolo palestinese. Quindi c'è qualcosa che non torna, ecco, qualche elemento strategico che è molto sospetto. Direi che è il caso di capire anche quello che accadrà in seguito e cercare anche un po' di leggere i movimenti anche politici e diplomatici di determinati paesi che magari potrebbero porre delle posizioni, per capire un po' cosa potrebbe essere successo, cosa sta succedendo. C'è qualcosa di sospetto. Siamo diventati tutti un po' diffidenti l'11 settembre e dopo quello altri avvenimenti che ci hanno fatto capire che spesso ci sono delle regie occulte rispetto a questi avvenimenti così clamorosi. Quindi bisogna stare attenti, ecco, cerchiamo di essere vigili su questa cosa, non so se sei d'accordo con me. Sì, Quindi sì, sì, direi noi che dobbiamo, per adesso perché noi sì, solamente dalla prosecuzione degli eventi avremo le informazioni necessarie a poter dare un giudizio o una valutazione su come possa essere nata l'idea di questa azione. Viceversa, possiamo solo immaginare qualche cosa, intuirla, capire cosa è possibile e cosa non lo è, e quindi scartare le cose impossibili, ma quelle che rimangono, come diceva il buon Arthur Conan come si Doyle. chiama? Arthur Conan Doyle, Arthur Conan Doyle, sì, ciò che rimane, per quanto improbabile, è la verità, ecco. Perché esatto. una Per cosa cui possibile non puoi scartarla, anche se estremamente improbabile, ecco. assolutamente, per cui sarà un lavoro di intelligence popolare, come lo chiama Matt Martini, quello di cercare di capire quello che succede. Comunque, intanto Esatto. ti ringrazio adesso per la bella puntata e per l'aver aiutato quelle persone che ci seguono a capire meglio cosa sta succedendo, per andare oltre la propaganda e oltre il mainstream che fa in questo momento veramente schifo, perché si sta assistendo a una levata di scudi a favore di Israele senza alcun tentativo di capire veramente quello che sta succedendo. È veramente imbarazzante. Beh, Cioè, non è giornalismo. tenete presente che in scala più grande la striscia di Gaza non è nient'altro che una versione aggiornata di quello che fu il ghetto di Varsavia. Appunto. E in effetti sì, le somiglianze sono parecchie. Non ci sono le svastiche, però le somiglianze sono parecchie. Quello è un altro discorso. Le brutte abitudini sono quelle, C'è purtroppo. l'odio contro una popolazione. Esatto. Le brutte abitudini sono quelle, purtroppo. E poi l'ironia amara è che c'è sempre un popolo di perseguitati che diventa persecutore. Non è bello. Cioè, non tutto il popolo, per carità, i politici di quel popolo che diventano Sì, persecutori. È un'altra cosa. Non si può avere odio per un popolo. Bisogna sempre distinguere. È quello che il mainstream non fa mai. E che purtroppo alimenta gli odi ideologici, razzismo e altre porcherie di questo tipo. Noi non siamo qui per esattamente. fare questo, siamo qui No. per capire, assolutamente. E per questo è quel capire il mitico Stefano Rossi, che un'altra volta ci ha fatto una grande mano, un Una enorme prego, cosa, una assolutamente anche i cosa, due. una cosa Dimmi tu. sola che Sì, venerdì 13 bene, ti porta sarò bene. in teatro a Fresonara
Bene. qui vicino ad Alessandria per un evento appunto su quello che è il conflitto in Ucraina, Bene. e 90 su 100, visto quello che sta succedendo, parleremo anche di ciò che sta accadendo in terra di Palestina. Benissimo, faremo promozione di questo video che uscirà, stiamo cercando di le caricheremo oggi Fresonare stesso. al teatro Sì, sì, sì. del piccolo comune. Perfetto, sarà un evento molto interessante, sono sicuro. Un giorno verrai anche qui in Sardegna a fare questi eventi, ne sono più che certo, ci Mi lavoreremo alla piacerebbe grande. molto. Faremo di tutto, non preoccuparti, a Un giugno o costo un settembre? va Un bene, intanto maggio? un settembre che non sia nero possibilmente, visto che stiamo in tema No, no. di Palestina. Proveremo a giugno, che magari ci proveremo, ci lavoreremo O a alla grande. maggio, magari anche a Ah, anche maggio. maggio, bellissimo, perché no? Ci lavoreremo. Comunque, grazie infinite intanto a Stefano Orsi, che ci ha aiutato a capire anche questa volta con Confini Come Con, puntata speciale perché serviva per capire. Quindi grazie infinite a Stefano, continuate a seguire e a iscrivervi al canale mitico Stefano Orsi, e ovviamente seguite anche Radio Ascolto E Live. anche, esatto, Radio la Ascolto vostra Live, radio. esatto, che stiamo cercando ogni volta di carpire, di capire, aumentare il nostro consenso con queste trasmissioni che si spera piacciono, quindi continuiamo così a lavorare a testa bassa e con molta umiltà. Stai facendo un grande lavoro, Grazie Gabriele. infinite, grazie infinite. Continuate a seguirci, i canali di accesso sono sulle descrizioni dei video, quindi Telegram, YouTube, Rumble e la pagina di Facebook con continui aggiornamenti. Grazie ancora, questo era Confini Come Con, grazie mille a Stefano Orsi, alla prossima puntata. Ciao a tutti. Ciao.